compieta nella Divina Volontà. Lunedì, prima settimana. Nella Divina Volontà, nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. Amen. Nel Fiat. O Dio, vieni a regnare in noi. Signore, venga presto il tuo volere. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Nel Fiat. Afflittissimo Gesù, che tiranno spietato è per te l'amore. Continui sacrifici nella tua vita mortale ti fece l'amor patire. Ti fece morire svenato tra atroci spasimi sopra ad una croce. Ti fece lasciare te stesso vittima perenne d'amore nella Santissima Eucaristia. E ti costringe ancora a far vittime d'amore le tue anime predilette. Ah sì, è il tuo cuore che non trova requie né riposo finché non trova l'uomo. E l'uomo, come ti risponde? Con ingratitudini enormi. Amore eterno, immenso nella Divina Volontà a te, dolcissimo Gesù. Nel Fiat. È mio solito operare la perfezione passo a passo. Non volerti perdere di coraggio, questo è il mio solito modo. Operare la perfezione passo a passo e non tutto in un istante. E ciò affinché l'anima, vedendosi sempre in qualche cosa manchevole, sia sollecita e faccia tutti gli sforzi per raggiungere ciò che le manca. Diversamente l'anima, possedendo in sé la pienezza della perfezione e quindi tutte le virtù, non troverebbe come sforzarsi per più piacermi. Io, tirato dai suoi atti progressivi, mi sento forzato a darle nuove grazie e favori celesti. Così si viene a formare un commercio tutto divino tra l'anima e Dio. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. È mio solito operare la perfezione passo a passo. Fiat. Nel Fiat. La confidenza ha due braccia.
con uno si abbraccia alla mia umanità e della mia umanità si serve come scala per salire alla mia divinità. Con l'altro si abbraccia alla mia divinità e da torrenti vi attinge le grazie celesti. Sicché l'anima che è confidente è certa di ottenere ciò che domanda. Io mi faccio legare le braccia, le faccio fare ciò che vuole, la faccio penetrare di più dentro al mio cuore e a lei stessa faccio prendere quello che mi ha domandato. E se ciò non facessi, mi sentirei in stato di violenza. Nel fiat, il sacrificio e il rinnegamento di sé fanno nascere l'amore più puro e più perfetto. Il sacrificio e il rinnegamento di sé fanno nascere l'amore più puro e più perfetto. Solo morendo a se stessi si genera la vita. Si fa nascere l'amore più puro e più perfetto. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Il sacrificio e il rinnegamento di sé fanno nascere l'amore più puro e più perfetto. Nel fiat. Beata l'anima che vive nel divin volere. Tutte le generazioni la chiameranno beata. Fiat. Fiat mi. Ora muoio più contenta, diceva Luisa prima di morire, perché il divin volere mi ha consolata più del solito. Vedo ora una lunga, bella, spaziosa via, illuminata di infiniti e splendenti soli. Oh sì, li conosco. Sono i soli dei miei atti fatti nella divina volontà. È la via che ora devo battere. È la via preparata per me dal divin volere. È la via del mio trionfo. È la via della mia gloria. Per congiungermi all'immensa felicità della divina volontà. È la via che farò riservare per voi e per tutte quelle anime che vorranno vivere nella divina volontà. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Beata l'anima che vive nel divin volere, tutte le generazioni la chiameranno beata, fiat, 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 fiat mi. Nel fiat, Padre Santo e Misericordiosissimo, concedici che le nostre anime diventino i crocifissi viventi immolati per la tua gloria, affinché il regno della tua volontà si estenda in tutti i cuori, per Cristo nostro Signore. Amen.
Né fiat, il Signore ci conceda che finisca la notte del volere umano e che riposiamo nel volere divino. Amen.